Bentornati in diretta alla pagina Born in FVG, il progetto che mette in rete i corregionali all'estero grazie al supporto della Regione Friuli Venezia Giulia, un progetto che va avanti ormai da anni e in questo periodo sentiamo le voci di chi è nato in Friuli Venezia Giulia ma vive in un altro paese per capire anche un po' l'evoluzione della situazione di emergenza in tutto il mondo. Oggi siamo insieme a Irene Sekulic da Marbella, Spagna. Ciao Irene. Ciao ragazzi, ciao Nicole. Breve presentazione come per gli altri, Irene vive da 13 anni a Marbella, è una fotografa di successo, ha vinto tantissimi premi, è anche una produttrice, ci parlerà del suo studio perché poi ci racconterà un po', si è fermata sì, ma il suo lavoro implica comunque un continuo movimento, quindi fa veramente tantissime cose, andate anche a vedere la sua pagina sui social, la sua pagina Facebook. Irene, prima cosa che ti chiedo, come ho fatto per gli altri, ovviamente la situazione in questo momento, so che la Spagna ha diverse situazioni, come anche succede in altre nazioni, a Marbella e comunque insomma in Andalusia. Qual è la situazione in questo momento? Cosa si può fare e cosa non si può fare? Allora, come hai detto, siamo a escalation, quindi noi da lunedì siamo finalmente passati nella fase 1, quindi era iniziata pian pianino la vita. Andalusia ha sempre comunque avuto un atteggiamento cauto e di protezione per il territorio, quindi le persone anche nell'uscire sono caute, quindi ti posso dire che sì, siamo aperti, ci sono aperti ristoranti, bar, piccole realtà dai 400 metri quadrati in giù, ok? Per farci capire. Si può uscire ancora con degli orari fino a domani. Fino ad oggi non era obbligatoria la mascherina, un piccolo ahimè, lo devo dire, perché da domani è obbligatorio e qui ragazzi già ci sono 25-28 gradi, cioè fa caldo qua, noi siamo in estate, cioè tu adesso puoi uscire e andare in spiaggia, c'è luce ancora, fino alle... guarda su. Quindi vediamo un po' come gestirla, più che altro perché sia vivibile la situazione. Comunque Marbella devo dire che si è dimostrata sempre molto civile, educata e intelligente. Quindi vediamo un attimo cosa succede. Però pian pianino sì, ci stiamo aprendo. E devo dire la verità che è bello vedere le persone per le strade, vedere insomma che riaprono le persone che stanno intorno a te. Insomma. Si riassaporano le piccole cose, dai. Sono sempre assaporate, io te lo dico, Cioè, Senti, sì. io sono stata lì, ho fatto un passaggio a Marbella 3 anni fa, una città meravigliosa che vive, siamo viste, che vive però tanto ovviamente con il turismo, ci sono tante strutture ricettive, mi ricordo anche un meraviglioso lungomare, ero incuriosita anche da questo. Che regole avete in questo momento per le attività e soprattutto i locali? Lì ovviamente ci sono tante feste, tanta vita serale, penso ai bar, alle discoteche. Cosa sta succedendo in questo momento su questo fronte? Allora, bar, discoteche fino all'ultima fase cioè, non rientrano. Okay? Adesso c'è l'apertura siamo in fase 1, come ti ho detto, e stanno aprendo le superfici con tante regole, insomma. Dettagliatamente non le so perché il mio ambito è molto diverso, sinceramente la lista che ho io di produzioni e fotografia già mi dà un bel leggere, però parlando con i miei insomma, contemporanei, locali e imprese, in realtà insomma, c'è tanto da fare nell'allestire i locali, nell'adattare i locali. Quindi evidentemente chi può, chi ha avuto il budget, chi riesce a fare questa inversione lo fa, gli altri resistono. Comunque volevo fare una parentesi perché è una cosa che mi è piaciuta tantissimo di Marbella, che a me piace l'umanità, piace l'etica, mi ha sempre conquistato, più di portafoglio o altre cose. Ecco, quindi mi è piaciuto molto che le riviste locali abbiano supportato con versioni online, di riviste online, le realtà locali. Lo continuano a fare, c'è sensibilità, hai capito? Nel dire ok, vado, ordino qualcosa da mangiare, qualcosa da prendere per mantenere, perché poi la ricchezza che noi abbiamo qui, gli spagnoli sono meravigliosi, siamo la terra del sole, costa del sole, e quindi c'è tantissima vita fuori.
impossibile perderla, cioè nessuno di noi è disposto a perderla. Mi hai detto che hai la sensazione che la gente sia comunque molto positiva, che ha molta voglia di fare, di ricominciare, c'è tanta positività, questo hai sentito tu, no? Mi dicevi prima. Sì, ovviamente dipende dai circoli in cui sei, dai tuoi flussi, Certo. cioè le persone che ho intorno abbiamo voglia di riprendere perché ci piace quello che facciamo, vogliamo continuare a fare quello che facciamo e continuare a crescere, e quindi cerchiamo di vedere i lati positivi. Andalusia ha reagito benissimo dall'inizio, quindi sono stati non sono stati aggressivi, sono stati seri. Cioè, restate a casa, cioè, vediamo di gestire le cose così, se lo facciamo così, senza far troppo chiasso, facciamo prima. Quindi aiuta anche adesso. Poi evidentemente c'è sempre il caso del Dappertutto. fuori posto, quello insomma è ovunque, no? Però io ho visto civiltà, ho visto educazione. Oggi, per dirti, sono andata dall'estetista a farmi le unghie, non vado, capito? In realtà per vederla, non la vedevo da 2 mesi, hai capito? Ero felice, suo appuntamento, tutto igienizzato, anche nel piccolo, hai capito? Cioè tutti si danno da fare per risistemare, che è la stessa cosa che ho fatto io poi qui. Ho passato cioè le ultime 3 settimane a svuotare tutto lo studio, tanto materiale di produzione non lo posso più usare perché è impensabile per me, per far test, per far prove, igienizzare ogni singolo pezzo. Cioè lo studio adesso ha solo le cose essenziali, che va bene. C'è un altro... Da ogni cosa viene fuori un'opportunità, secondo me. Questa è l'ottica. Ci sono cose che non ci sono più. E quindi bisogna lavorare con quello che si ha. Non è semplicissimo. Senti, tornando indietro alle prime fasi dell'emergenza, come ho chiesto anche agli altri, come le hai vissute quando, come hai detto tu giustamente, vi hanno detto state a casa e siamo stati a casa? In quel momento cosa hai pensato a livello personale, a livello lavorativo? Quali sono state le tue sensazioni vedendo quello che ti stava succedendo attorno? A parte, faccio una piccola parentesi, io sono andata in lockdown con la famiglia una settimana prima, ok? Perché avevo la mia ex suocera a casa in convalescenza, che stava da me per un paio di settimane, dall'Italia, i miei genitori, cioè io ero veramente in uno stato ansioso notevole, per tutte le produzioni. Avevo appena fatto un lavoro con degli italiani che erano venuti da Milano a debita distanza, perché già stavamo a distanza. Certo. Però, tutto un po'... non sapevi dove... Allora ho detto, ok, metto a salvo chi devo mettere a salvo. Io mi sono trincerata già in casa con mascherine e guanti, che all'inizio ovviamente erano più trovabili, infatti io ne avevo prese alcune, poi ho detto, vabbè, questa cosa qui viene anche qui, cioè non è che ce la sto a guardare e arriva così. E quindi ho cercato di organizzarmi un po' prima. E poi con i clienti, allora, il primo mese, cioè le prime settimane, sinceramente le ho passate con i clienti al telefono, a cercare di gestire la situazione, di gestire le campagne. Stavamo venendo cioè, a palla per il 2020, Spring Summer, con tutte le campagne, quindi tantissimo lavoro sotto, mio, del team, delle marche, che non è, sai, solo una questione di foto che ti mando le foto. C'è tanto lavoro, mi hai detto prima, c'è tantissimo lavoro dietro. Cioè, proprio e mi piace, che è quello che mi tiene, perché conosco le realtà, conosco le storie dentro le marche, conosco il processo di lavoro, conosco i loro pensieri, le loro preoccupazioni. Quindi sono stata con loro a gestire la cosa. Quindi le prime 2 o 3 settimane, sinceramente, tra le consegne e le cose, un po' se ne sono andate. Poi quando mi è venuto da pensare, un attimo mi è preso male, perché ero preoccupatissima in realtà per le persone a me care. Punto 1, che questa cosa veramente mi prendeva male, pensando ai miei, cioè tutta la famiglia sparsa. Io qui sono sola con mia figlia, poi ho i miei a Trieste, i miei fratelli in America, cioè, veramente mia sorella, vabbè, a Trieste, siamo tutti un po'... quindi non so. Era la prima preoccupazione un po' per tutti. Tra l'altro, questo che lo chiedo anche a te, perché ci sono altri triestini corregionali che volevano ovviamente tornare a casa. Irene, mettiti un po' più in qua che mi stai scomparendo dallo... Eccolo.
Ovviamente i voli, no? Anche per te, voli sono fermi, spostamenti. Tra l'altro, anche nel tuo lavoro, il fatto di avere dei voli bloccati da altri paesi per quello che fai è un problema. E poi tutti qui guardano anche, ovviamente la Spagna è uno dei paesi dove il turismo, dove anche gli italiani vengono in vacanza. Su questa situazione immagino che come tutti gli altri paesi non si muove nulla in questo momento. Stiamo aspettando come tutti voi. Allora, dal punto di vista mio, cioè mio professionale, insomma, non è semplicissimo perché le modelle che erano state riservate al momento non possono viaggiare, quindi c'è tutta una serie di decisioni che bisogna prendere. Se cambiare la modella, se prendere altre strade con le marche, perché ci sono delle cose che devono uscire, capito? Se no il dramma è a catena, non si può, quindi le soluzioni vanno trovate. Le agenzie mi stanno dando qualche indicazione di possibilità, insomma, magari dico una cosa che non si potrebbe dire, non lo so, però insomma a inizio luglio, metà luglio, qualcosa per lavoro ufficialmente dovrebbe potersi fare, ecco. Ecco, domandona difficilissima. Secondo te, quando si potrà rivedere un po' di normalità per quello che tu puoi capire, e parlo sia di lavoro sia di vita quotidiana, per quello che possiamo avere anche la percezione noi rispetto al posto dove alla città dove viviamo, un ritorno graduale, ma un po' più ai ritmi precedenti, parlo soprattutto per il lavoro. Non credo che riusciremo a tornare ai ritmi precedenti, ma forse non è neanche il caso. Cioè, forse è veramente un'occasione per ristrutturare alcune cose. Io, guarda, ti dico solo una piccola cosa, ma perché mi è successa questa settimana, mi ha fatto una scintilla, sai, nel cervello, tipo, ho capito. Idea. Sì, scusa, mi stanno chiamando al telefono. Ecco. Ho più tempo, perché non posso mettere più cose. Perché non le posso mettere, perché non ho gli elementi per metterle. Io ho i prodotti qua, perché io comunque la struttura che ho creato con lo studio non prevede che il cliente sia qui. Quindi in realtà da 2 anni io ho già la mia struttura che mi muovo senza la presenza del cliente e il materiale, le merci viaggiano, capito? Le persone no. Le persone sono qui, ma io ho già fatto scouting locale, cioè la struttura già c'è. Il punto è che ci sta dando più tempo per ogni cosa, quindi abbiamo questa campagna abbastanza, insomma, grande in corso che stiamo seguendo da mesi e oggi stamattina parlavo con il brand, con il cliente e gli dicevo non ci posso credere che posso stare a fare nello studio a provare tutte le lucette possibili e immaginabili, a provare qualcosa di più. Tranquillamente. Ma tranquillamente, tra virgolette, nel senso che non posso fare più di quello che faccio, capito? Perché con i ritmi diversi da prima, ecco. Sono diversi. Un'altra cosa, mi ha chiamato stamattina una persona, sai, qua nel locale, Irene, guarda, c'è una persona che cerca per una produzione, per un video, venerdì. Io sono scoppiata a ridere, però a 3 capriole indietro, hai capito? Poi faccio, tesoro, non si può più fare, ma non ti posso, cioè, è proprio, a parte che ma perché già tutti i lavori, innanzitutto tutti i lavori che sono stati bloccati bisogna rifarli. Io non so gli altri, ma io li devo fare. Io e il mio team. Quindi già il tempo nuovo è riservato per loro. Hai capito? Non posso prendere questo tempo e darlo. Quindi la ristrutturazione è importante. Penso sia un'opportunità comunque, veramente penso sia un'opportunità. È difficile perché è difficile. Però un'altra cosa positiva che mi dicevi prima che ci collegassimo in diretta, tu hai una figlia bellissima, è una ragazzina molto sveglia e anche in questa fase anche lei, tra virgolette, ha trovato degli aspetti positivi, per esempio nel contatto a scuola, anche voi, come qui, dappertutto, c'è stata la scuola online e anche da lì qualcosa di positivo nella trasformazione generale c'è stato. Allora, ti dico la verità che io a 12 anni manco mi sognavo di gestire chat online, cose, cioè hanno una mente che noi e anche la generazione, vabbè tu sei più giovane, però anche la generazione 30, siamo coetanee? Sì, siamo coetanee. La generazione 30 per dirti, se la sognano, cioè loro, la necessità di adattamento ha fatto sì che attivassero gli strumenti con cui giocavano. Quindi
il computer serve finalmente per quello, mandare mail, comunicare, scrivere, cioè gestiscono 10-15 mail al giorno, chat, robe, compiti, ti giuro io l'assumo, appena, cioè, appena mi dava 14-15 anni e robe legali, perché realmente sono svegli, hanno dovuto sviluppare una capacità per necessità, che è quella di adattamento, insomma, si sono adattati giustamente. È che la comunicazione è il punto, secondo me, perché ti dico una cosa, adesso accademicamente potrei aprire una parentesi, perché ci deve essere un insegnante, cioè l'insegnante deve essere, cioè mia figlia non può farsi autodidatta dei contenuti se cade la linea, capito? Io la sera o quando posso mi metto con lei, li faccio, perché posso, ma non tutti possono, e non è giusto perché ogni cosa ha il suo compito, se no noi donne, cioè ci viene proprio cioè metteteci capito, in croce, che cosa facciamo ancora? Non si può. Però sicuramente ha dato piede a capire il perché delle cose, cioè il computer non è solo distrazione, il telefono non è solo distrazione, nasce come strumento, e questa cosa mi è piaciuta. Ovviamente le mancano le amiche, ovviamente devo dire la verità che è entrato l'hobby della cucina e io... È bellissimo, è per te questo, meraviglioso. Primo perché io non sono una che sta in cucina, non ho faccio cose proprio, vabbè, sane, voglio dire, però non sono una che fa le decorazioni, ad esempio. Lei fa anche quelle? Fa la ricetta, ma guarda, una roba pazzesca, abbiamo fatto una cena, mi ha messo seduta fuori in terrazza e fa, mamma ti cucino io volevo piangere, e non ci posso credere che mi stia succedendo questa cosa. Ha cucinato tutto, ha preparato tutto ed era buono e bello. La cucina era esplosa, ok? Però ha scoperto una passione durante la quarantena, bello. Mi è piaciuto che si sia trovata un modo per non andare in loop, perché sai, poi una cosa è dirlo, un'altra cosa è farlo. È una cosa bella questa di tua figlia, perché ha sicuramente trovato il modo per... Vediamo se... Eccola qui, eccoci qua. Sì, no, bella questa cosa di tua figlia. Sì, ha resistito bene, devo dire la verità, e ho goduto moltissimo tempo con lei, in questa età così speciale, ci siamo fatte chiacchierate che mai mi sarei potuta fare. Proprio per... lavoravo lì, quindi lei faceva sul computer qui, io sul computer lì. Insomma, in tutte le cose ci sono situazioni, momenti positivi e negativi. Evidentemente, insomma, vogliamo tutti uscire, vogliamo tutti già fare. Penso sia importante in generale capire che le cose sono cambiate, perché quello che dico anche a aprile, perché anche lei, mia figlia, deve uscire, cioè uscirà, avrà i suoi gruppi. Io non voglio star lì a... Ti sei messa la mascherina? Ti sei messa... Ci vuole un po' di pazienza per tutto, dai. È per tutti, esatto. Quindi tutti dobbiamo crearci queste nuove abitudini, penso. Senti Irene, io ti ringrazio per questo tempo, che hai dedicato tutte mille cose che ti stanno rimettendo in piedi, quindi grazie, in bocca al lupo per il tuo lavoro, per tutto quello che stai facendo e che farai. Noi continuiamo ovviamente a sentirci, a seguirti, anche perché... Grazie mille per l'opportunità, insomma, di chiacchierare, molto bello quello che fai, perché è bella questa sapere. A me è piaciuto, io te lo volevo dire, sinceramente, dammi un secondo e poi chiudiamo. Vai. È bella sta cosa di avere un pezzo di noi, no? Cioè, perché questa cosa che ci accomuna di Trieste ci fa sentire un po' casa, no? Vedere come viviamo in ogni paese queste esperienze sicuramente fa riflettere aiuta, ispira, anche sentendo gli altri ragazzi, quindi... Ti ringrazio, questo è l'obiettivo. Siamo in paesi totalmente diversi, tante volte da un'altra parte uno del mondo, però stiamo vivendo delle fasi effettivamente molto simili, quindi era giusto anche un po' sentire la vostra voce, è bello vedervi e sentirvi dal vivo, quindi grazie anche per essere stata anche tu. Grazie e spero di sentirti presto, un bacione. Ciao. Ciao, grazie.